Per il giudice la morte di Giuseppina Lobrutto fu un tragico incidente, condanna per omicidio stradale e assoluzione da omicidio volontario per il 23enne accusato di aver provocato lo schianto per uccidere la fidanzata in auto con lui dopo una lite, ma a morire fu la 65enne ex dipendente della provincia. È la fine di un incubo, per 2 anni mi hanno dipinto come un mostro, non posso perdonare, parla il 23enne, l'abbraccio con il papà. In aula c'era l'ex fidanzata che lo aveva accusato anche di violenza sessuale e stalking. Entra in clinica per un intervento di chirurgia estetica, ne esce in coma e ora dopo 5 anni la morte di una 65enne di Cessalto fa aprire un'inchiesta per omicidio colposo. Una lite fra camionisti finisce a colpi di coltello e spranga, violenza a Volpago del Montello, intervengono i carabinieri, i 2 in ospedale. Il ballottaggio a Conegliano tra Piero Garbellotto e Fabio Chiesa, occhi puntati sull'appoggio del PD, dobbiamo ascoltare la base, dice il segretario Zorzi, ma Lago per ora sembra pendere per Chiesa. Salgono a 5 positivi del focolaio Covid nell'azienda vinicola di Valdobbiadene, mentre restano gravi le condizioni della lavoratrice romena in terapia intensiva. Forti raffiche di vento sulla costa e la pianura limitrofa, la protezione civile regionale emana lo stato di attenzione in tutto il Veneto fino alla mezzanotte di domani. Compleanno speciale a Pieve di Soligo con la festa di 107 anni di Pietro Fornasier, recordman di anzianità, celibe e nessun figlio, per questo tutti lo chiamano zio. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso è dunque in primo piano. La cronaca giudiziaria è stato uno dei casi più controversi della Marca negli ultimi anni. Oggi pomeriggio la sentenza di primo grado per la vicenda Barzan. Cadono le accuse di omicidio volontario e tentato omicidio nei confronti appunto del 23enne di Quinto di Treviso. Non uccise, secondo il giudice, volontariamente Giuseppina Lobrutto. È stato però condannato per omicidio stradale. L'abbraccio con il Papa Claudio alle 5 del pomeriggio è liberatorio nell'aula 3 del Tribunale di Treviso. Le principali accuse nei confronti di Cristian Barzan, 25 anni di Quinto, sono cadute una dopo l'altra. Non ci fu omicidio volontario né duplice tentato omicidio, ma nemmeno, secondo la sentenza di primo grado emessa dal giudice Piera De Stefani, lo stalking e la violenza sessuale. Tutto derubricato, o meglio riqualificato a omicidio stradale, 3 anni e 3 mesi di reclusione con sospensione della patente di guida, 3 anni con i risarcimenti da valutare in separata sede. Il PM aveva chiesto 11 anni. Questo è il verdetto per una vicenda complessa che ha spaccato la Marca tra innocentisti e colpevolisti. È il 7 giugno del 2019 quando a Povegliano l'auto guidata dal giovane Barzan con accanto l'ex fidanzata Giorgia Bilieri si scontra con il veicolo condotto da Giuseppina Lobrutto, 62 anni, ex dipendente della provincia, che sta rientrando da una cena con il marito Flavio Cagnato. La donna muore, ma quella che sembra una semplice tragedia stradale diviene presto un caso. Lo ha fatto apposta, la denuncia di Giorgia. Ha sterzato di colpo perché voleva uccidermi e uccidersi. Poco prima la stessa ragazza racconta di essere stata stuprata nel parcheggio di Sant'Andrà. Da lì 2 anni di perizie, controperizie e sequestri, come quello del cellulare del ragazzo, oggi dissequestrato, che ha sempre parlato di una distrazione causata da un litigio molto concitato. Una battaglia legale senza esclusione di colpi arrivata al suo epilogo, perlomeno nel primo grado. Ciò che ci ha sorpreso favorevolmente non è tanto la soluzione o la qualificazione, ma anche una pena che devo dire contenuta, raggiunta grazie anche alla concessione di attenuanti generiche per il comportamento del ragazzo, che è stato sempre collaborativo. Era inesistente qualsiasi prova, così come era inesistente la prova della violenza sessuale e dello stalking, quindi confidavamo in una sentenza di questo genere e certamente siamo molto soddisfatti. E si allontana subito dopo il pronunciamento Giorgia Bilieri, accanto ai suoi avvocati, assente invece il marito di Lobrutto, tutti in attesa delle motivazioni anche per studiare eventuali contromosse. La stessa difesa intende ricorrere. Noi ricorreremo comunque in appello perché riteniamo che, tenuto conto della meritevolezza delle attenuanti generiche, si può ottenere anche qualcosa in più in sede di trattamento sanzionatorio e quindi sicuramente diremo l'appello, cosa che potrà fare anche la procura, perché c'è stata una riqualificazione da omicidio volontario in omicidio stradale e quindi attenderemo le loro valutazioni e le loro decisioni in maniera molto serena, perché sappiamo che non esiste la prova di quella che è stata l'accusa dura e che è durata per oltre 2 anni. Un'odissea che ha lasciato un segno in tutta la famiglia. Auguro a tutti di non passare quello che abbiamo passato noi.
perché è indescrivibile nei confronti di Christian, della mamma, della sorella, della nonna. Dalle parole del papà a quelle di Christian. Sentiamo allora le sue parole poco dopo la sentenza. Non ho mai avuto dubbi che sarebbe uscita la verità e ho sempre saputo che potevo dimostrarla a pieno. E io le mie colpe me le sono sempre prese per quello che è successo quella notte, mentre probabilmente qualcun altro non se le prenderà mai. Stamattina vi siete guardati con Giorgia, vi siete detti qualcosa? No, e non mi interessava farlo. Fin dall'inizio è stato deciso così, che dovevo essere io il mostro di questa storia. Però la cosa più importante è che ovviamente non ho mai smesso di pensare che io so chi sono. E quindi qualsiasi falsità veniva detta ed è stata detta tutt'oggi in queste repliche, falsità continue. La tua famiglia? Purtroppo tutto quello che è successo non si è limitato a fare del male a me. Ma in questi 2 anni e passa, la cosa più dolorosa è stata proprio tutto il male che è stato fatto a loro. Hai sentito tua mamma? Sì, l'ho rassicurata su come è andata e appena sarò a casa l'abbraccerò. Non se l'hai sentita di venire oggi? Non se l'è mai sentita di venire perché non ce lo meritavamo tutto quello che è successo. E domani sarà un nuovo giorno per te, come inizierai? Ci sarà una ripartenza? Questo è il primo passo. È un inizio sicuramente, non scompare tutto quello che è successo in questi anni. E pensi che un giorno perdonerai quello che ti è stato fatto? Assolutamente no. Non è stato un incidente, è stato qualcosa di causato volutamente, quindi non c'è discolpa da ciò. Ancora la cronaca giudiziaria, entra in clinica per un intervento di chirurgia estetica, ne esce in coma. È successo 5 anni fa e ora dopo 5 anni la morte di una 65enne di Cessalto, scomparsa sabato scorso, fa aprire un'inchiesta per omicidio colposo. Il calvario di Mariolina è terminato sabato dopo 5 anni. Entrata in clinica per un intervento di chirurgia estetica e uscitane in coma. Uno stato vegetativo durato fino a quando il suo cuore ha smesso di battere, spingendo la procura di Treviso ad aprire un fascicolo per omicidio colposo ai danni dei 2 medici che eseguirono l'operazione. Era il pomeriggio del 28 novembre 2016. Mariolina Vargiu, 65 anni, origini sarde, residente a Cessalto, aveva varcato tranquilla la soglia della clinica estetica di Spresiano. Un intervento in day surgery senza rischi, c'era andata da sola. Operazione di chirurgia al seno e alle palpebre, ma qualcosa andò storto. Secondo l'indagine del NAS successiva alla tragedia, sarebbe stata somministrata una dose elevata di anestetico tale da causare ipossia cerebrale. I 2 medici Francesco Cammilli e Francisco Mora Zambrano furono già allora accusati di lesioni gravissime, mentre la famiglia della donna ha intentato una causa civile per un risarcimento di quasi 1,5 milioni di euro. Ora l'accusa di omicidio colposo. Mariolina non era più autosufficiente. La 65enne in questi 5 anni è stata costantemente seguita in una struttura sanitaria fino alla morte, sopraggiunta sabato. Domani, su disposizione della procura, verrà eseguita l'autopsia. Violenza a Volpago del Montello, una lite fra 2 camionisti finisce a colpi di coltello e spranga. Una cena tranquilla come ogni giorno, i camionisti si conoscono e si fermano la sera per mangiare e riposare in questo piazzale a Volpago del Montello. Ormai i cittadini anche sono abituati a vedere nella zona industriale in via Piave la fila di camion. Tutto sembra normale fino a ieri. Ieri sera erano qui normalmente come tutte le altre sere, io sono uscita da qua verso le 20 più o meno
stanno mangiando, cenando, a parte che è anche parecchio buio adesso, quindi. Poco prima delle 22 arriva una chiamata al centralino dei carabinieri. Fra due camionisti è scoppiata una violenta lite. Dalle parole sono passati immediatamente ai fatti. Si sono armati. Uno con una leva in ferro ha iniziato a colpire il collega che di tutta risposta ha tirato fuori un coltello da cucina ed ha sferrato un fendente. Le voci concitate, le urla hanno attirato l'attenzione dei presenti che hanno allertato i militari dell'Arma. Una volta sul posto hanno identificato i due litiganti. Si tratta di due autotrasportatori di nazionalità rumena, un 46enne e un 53enne. Da una prima ricostruzione fra i due sarebbe scoppiata la lite dopo cena in evidente stato di alterazione, pare per futili motivi. Entrambi sono stati portati all'ospedale di Montebelluna, uno con una ferita da taglio al dorso della mano destra, una decina di giorni di prognosi, e l'altro ancora sotto osservazione dei sanitari con una frattura al braccio sinistro, un trauma cranico ed una ferita lacero contusa al mento. Gli oggetti contundenti utilizzati dai due stranieri sono stati sequestrati dai carabinieri che al termine degli accertamenti provvederanno a segnalare l'accaduto all'autorità giudiziaria. Adesso la politica, ovviamente parliamo del ballottaggio a Conegliano dopo il voto, ovviamente l'abbiamo anche detto ieri, raccontato, tutti guardano in questi giorni anche la scelta che farà il PD per appoggiare o meno uno dei due candidati, Piero Garbellotto e Fabio Chiesa. Abbiamo sentito oggi il segretario provinciale del Partito Democratico, sentiamo cosa ci ha detto. È evidente che da parte nostra le sirene che vengono ad esempio dalla Lega ci lasciano un po' perplessi. Gli ammiccamenti del Carroccio per ora sembrano non bastare e se il Partito Democratico è l'ago della bilancia, al momento questo ago pare pendere più dalla parte di Fabio Chiesa che di Piero Garbellotto. Ma tutto è ancora in sospeso, la partita a scacchi è appena iniziata. Nella Conegliano del centrodestra diviso sono i giorni febbrili del PD. Assemblee, riunioni, ascolto della base e dei vertici. Quello che mi interessa in questo momento, in questa fase così delicata, è invece sapere esattamente cosa pensano e come vogliono orientarsi i nostri militanti, iscritti, i dirigenti del nostro partito a Conegliano e nel territorio. Credo che sia questo un po' il primo passo per capire esattamente che ruolo vogliamo giocare. All'orizzonte la ghiotta occasione di poter battere Zaia nel suo feudo e dargli magari l'unico dispiacere di una tornata elettorale veneta dalla quale i Dem sono usciti stritolati. Ma Giovanni Zorzi ribadisce, qui non si tratta di un gioco politico, c'è in ballo il futuro di Conegliano, una città nella quale, urne alla mano, la lista Dem è stata la più votata nonostante il terzo posto finale di Francesca Di Gaspero. E allora si riflette e si pondera la situazione. Il rapporto tra Forza Italia e Partito Democratico lo vediamo con il governo Draghi, è un rapporto costruttivo, riconosciamo in Forza Italia senz'altro delle posizioni totalmente diverse da quelle della destra sovranista di Salvini e della Meloni e questo noi lo apprezziamo molto, quindi un sano pragmatismo, un senso di responsabilità. Anche qui le nubi non mancano, elettorato da convincere e la resistenza della stessa Di Gaspero, mai tenera in campagna elettorale con Chiesa. La terza ipotesi, l'astensione, è quella più remota. Dobbiamo valutare, è chiaro che una situazione di astensione non fa parte della storia di una forza politica responsabile e riformista come il Partito Democratico, una forza di governo. È una decisione che è una scelta che è sul tavolo senza ombra di dubbio, ma che va valutata con estrema attenzione perché sia una scelta matura. Noi su questo vogliamo evitare sia scelte avventate del tipo di ritirarci sull'Aventino, sia scelte legate soltanto a quello che un po' i detrattori ci dicono di cercare la poltrona. Non ci interessa né l'uno né l'altro. Il Covid adesso si allarga il focolaio nell'azienda vitivinicola di Valdobbiadene. Positivi sostanzialmente in 4. 2 di questi erano nuovi positivi, cioè lavoratori, e 2 conferme che sono dei familiari. E 2 lavoratori si sono negativizzati, per cui sostanzialmente i positivi sono 5, 4 come dicevamo, più la persona, purtroppo la donna, ancora in terapia intensiva. È il direttore generale dell'USL 2 Benazzi a fornire l'ultimo aggiornamento sul focolaio nell'azienda vitivinicola dell'area di Valdobbiadene. Arrivato l'esito della seconda tornata di tamponi eseguiti su 19 persone, 13 lavoratori romeni e 6 tra titolari e familiari. Rimane in gravi condizioni la donna di 40
45 anni, ricoverata in terapia intensiva, mentre gli altri 4 positivi mostrano una carica virale molto bassa. Lunedì prossimo facciamo l'ulteriore screening e poi direi che possiamo stare tranquilli. Una situazione dunque sotto controllo. I titolari sono stati bravi perché hanno mantenuto i lavoratori all'interno, diciamo, dell'area dove loro vivono e dormono, non ci sono stati contatti con altri, quindi è stato fatto anche dai nostri operatori un buon lavoro di contact tracing. Sul fronte ospedaliero sono 42 le persone ricoverate nella Marca, mentre migliorano le condizioni della donna incinta in terapia intensiva, reparto che potrebbe lasciare tra qualche giorno. Sta bene, è lucida, orientata, non fa uso più di ossigeno ad alti flussi, parla normalmente, il feto va benissimo, quindi siamo proprio contenti. Altra nota riguarda il personale sanitario che non si è ancora vaccinato. Negli ultimi giorni alcuni medici hanno provveduto ad immunizzarsi. I 120 siamo già arrivati a 38 persone vaccinate, quindi questo è già qualcosa. Aspettiamo questo fatidico 15 che magari aiuterà anche qualcun altro a vaccinarsi. L'ULSS ha convocato per l'11 ottobre, termine ultimo per i sanitari per vaccinarsi, l'incontro con i sindacati ai quali comunicherà in base alla situazione aggiornata gli accorgimenti che saranno adottati per evitare disservizi nei reparti. Intanto oggi la Commissione ha vagliato le ultime posizioni. Abbiamo sicuramente i 5 medici che da quello che mi dice il Presidente della Commissione, il dottor Formentini, che ancora non si sono vaccinati. Se permane questo stato, al giorno 11 saranno sospesi. Intanto la vicenda del focolaio dell'azienda vitivinicola tra gli stagionali della vendemmia ha acceso il dibattito. In questi giorni per il presidente di Unioncamere Veneto serve l'obbligo vaccinale e almeno da subito tampone all'arrivo per i lavoratori stranieri. Qui ci si nasconde dietro la privacy, dietro la libertà delle persone, ma qui c'è un problema di salute pubblica, c'è un'emergenza che dura ormai quasi da 2 anni. Quanti migliaia di morti abbiamo avuto? Punto di domanda. Quanto dovremo andare avanti ancora con questa incertezza? La ripresa economica è in atto, mettiamo a rischio la ripresa economica. Il caso del focolaio tra gli stagionali della vendemmia solleva ancora una volta il problema dei lavoratori stranieri non vaccinati, soprattutto quelli provenienti dall'est Europa. Il presidente di Unioncamere Veneto torna a chiedere con urgenza un intervento del governo introducendo l'obbligo vaccinale. Nel frattempo, continua Pozza, serve un controllo da parte dei titolari con tamponi all'arrivo di questi lavoratori. Io mi auguro che questo, tra virgolette, serva da esempio, che se ci sono lavoratori stagionali che arrivano da paesi dove non c'è molta volontà di vaccinarsi per vari motivi, che ci sia almeno l'imprenditore, l'azienda che faccia dei tamponi per capire insomma se questi sono portatori o no. Sulla questione interviene anche la CGIL di Treviso. Noi chiederemo un incontro in prefettura per fare il punto della situazione, per capire quali possibili soluzioni ulteriori potranno essere attivate rispetto ad un caso che purtroppo non crediamo sarà l'unico, anche se ce lo auspichiamo. Un problema, quello dei non vaccinati, che è trasversale, sottolinea il sindacato, e riguarda non solo lavoratori ma anche imprenditori. Purtroppo in queste ore ci stanno arrivando diverse chiamate da parte di lavoratrici e lavoratori che si trovano nella condizione di capire cosa succederà a loro dal 15 di ottobre avendo un datore di lavoro Novax che minaccia di chiudere l'azienda e trasferire tutto in un paese fuori dall'Italia. Il maltempo, abbiamo raccontato nell'edizione del Veneto del nubifragio che si è abbattuto nel tardo pomeriggio su Padova provocando danni e disagi. La Protezione Civile del Veneto ha intanto emanato un avviso di attenzione per vento forte valido in tutto il territorio regionale dal pomeriggio di oggi, quindi già iniziata questo bollettino, fino alla mezzanotte di domani. Le previsioni infatti indicano non solo la pioggia ma anche il rinforzo dei venti con bora d'attesa e forte su coste e pianura limitrofa, in particolare sulla costa centro-meridionale e su pianura nord-orientale. Ma anche venti da nord-nord-est tesi e a tratti forti sulle dorsali prealpine, localmente sulle zone pedemontane e centro-occidentali, anche per raffiche di fön. Alla luce di ciò è stata dichiarata la fase operativa di attenzione per vento forte sul territorio. Adesso parliamo del SUEM 118 e di come è cambiato negli ultimi mesi il volto degli interventi. Durante la pandemia le urgenze erano soprattutto per il Covid, ora si registra, torna un aumento per incidenti stradali, incidenti domestici e infortuni sul lavoro.
Pandemia o meno, gli operatori del SUEM 118 rimangono sempre in prima linea. Cambia la tipologia degli interventi, ma tantissime sono le chiamate che arrivano al centralino del servizio emergenza. Si è registrato un aumento addirittura rispetto al primo trimestre del 2020. Nei primi 3 mesi, anzi no, nei primi 3 trimestri, quindi se noi vediamo gli interventi eseguiti per motivo di patologia traumatica, quindi incidente stradale, incidente domestico, incidente sul lavoro nel 2020, i primi 9 mesi sono stati circa 6.000 interventi, 6.000 e qualcosa. Nel 2021, da inizio dell'anno ad oggi, siamo già a 8.000 interventi. Sono diminuite invece le chiamate relative al Covid. Oggi arrivano dalle 7 alle 8 richieste al giorno per tutto il territorio provinciale e non tutte queste si traducono poi in intervento. Insomma, se da una parte la situazione pandemica è migliorata, dall'altra si torna a fare i conti con gli incidenti. Desidero ricordare, perché è un dato veramente importante, che la principale causa di morte a tutt'oggi, fino al 30° anno di età, è rappresentato proprio dal trauma e nell'ambito del trauma sicuramente anche dall'incidente stradale. La morte da trauma, spiega Maria Luisa Ferramosca, è l'unica vera morte evitabile. Quindi un adeguato comportamento di chi conduce un mezzo in strada è necessario per abbattere la possibilità che si verifichi un incidente. Quindi correre nella propria corsia, pari sorpassi in assoluta sicurezza, mantenere la distanza di sicurezza e stare attenti alla guida. Pochissimi istanti di pubblicità, torniamo subito. Rieccoci in diretta, andiamo a Pieve di Soligo. Non si è mai sposato, non ha avuto figli, quindi non è nonno, lo chiamano tutti zio, ma l'età è quella di un super nonno. Oggi la festa a Pieve di Soligo per i 107 anni di Pietro Fornasier. Zio Pietro compie 107 anni ed è il centenario più longevo non solo a Pieve di Soligo ma in tutta la Marca trevigiana. Zio e non nonno, celibe per scelta, non ha mai avuto figli. Mi sento bene, altro che ancora non so camminare, non so più camminare per andare avanti e indietro. Testimone delle 2 guerre mondiali, è stato prigioniero degli inglesi durante la campagna dell'Africa orientale italiana. Ha successivamente lavorato per 2 note realtà industriali nel settore del legno barbisano fino alla pensione. E la guerra che anche qui ho fatto, l'ultima ho fatto anche qui in Africa. Nessun erede, ma si è circondato dell'amore dei figli, dei suoi fratelli che tutt'oggi gli stanno vicini. Fa le auguri a tutti gli anziani che abbiano una vita serena, tranquilla come l'ha avuto lui, perché alla fine insomma non ci dà quei grossi problemi, però a un certo punto ci sarà il momento in cui purtroppo succede anche questo, succede che poi si decade un pochino, quindi se c'è qualcuno che dà l'aiuto, specialmente alle giovani generazioni, noi siamo diversi, siamo 3 nipoti che diamo un sostegno, diremo, e quindi lui sicuramente si sente anche più sicuro. Quello della Marca trevigiana ha degli stili di vita ed ambientali tali da permettere di poter vivere a lungo. Ci vediamo il prossimo anno per festeggiare i 108 anni. E ci uniamo anche noi l'augurio, allora ci saremo anche per per il prossimo compleanno, per i 108 anni, l'anno prossimo con il signor Pietro. Restiamo a Pieve di Soligo, dove intanto oggi è stato inaugurato il nuovo sportello Asco Trade Multi Utilities, che comprende anche ATS e Savno. Il nostro obiettivo è cercare di essere vicino ai clienti, lo facciamo investendo su tutti i canali di comunicazione, quindi digitali, telefonici, ma manteniamo la rete di sportelli sul territorio, che è il modo in cui noi ci mettiamo la faccia e vogliamo essere vicino alle esigenze dei clienti. Asco Trade si rinnova con un nuovo sportello multiservizio dove saranno presenti anche le utilities del territorio ATS e Savno per garantire ai cittadini risposte in campo energetico, idrico e ambientale. Appunto avere di più di questi ecosportelli messi assieme, perché così si dà un servizio maggiore e più totale ai nostri utenti, che sono gli stessi in pratica.
Le multi-utilities puntano ad attivare soluzioni sostenibili per il risparmio energetico, che diventano fondamentali in un periodo post-pandemico e specialmente con l'aumentare dei prezzi delle bollette di luce e gas. Molti dei nostri clienti nel passato hanno scelto di aderire alle nostre proposte a prezzo fisso. Questi clienti non avranno incrementi di bollette e quindi per loro è molto importante. Oggi sicuramente il tema della sostenibilità ambientale va di pari passo con quella economica, perché chi per esempio si è dotato di un pannello fotovoltaico vedrà una crescita molto più limitata della bolletta, perché gran parte dell'energia se la autoproduce. Nonostante la pandemia, gli sportelli e il contatto diretto con le persone rimangono le soluzioni preferite dei pievigini. Noi ci siamo dati l'obiettivo di aiutare i nostri clienti nella transizione energetica, nel cercare di essere meno pesanti per l'ambiente, quindi ridurre le emissioni di anidride carbonica, ma anche con l'obiettivo di diventare autoproduttori. Adesso le notizie dal Bellunese. La cronaca in primo piano, ancora un'aggressione, stavolta a 2 agenti di polizia penitenziaria nella sezione psichiatrica del carcere di Belluno. È accaduto ieri, quando un paziente detenuto già allontanato tempo fa dalla casa circondariale per motivi di sicurezza ha aggredito 2 agenti con le gambe metalliche di un tavolo che aveva rotto lo scopo e poi successivamente con una lametta occultata negli indumenti. E ancora una volta parliamo di una tragedia sfiorata solo grazie alla calma e alla professionalità dei poliziotti, che sono riusciti a limitare i danni. Sempre ieri un altro reparto del carcere è stato sventato il gesto estremo invece di un detenuto. Basta, scrivono le organizzazioni sindacali della categoria, che sollecitano da tempo l'amministrazione penitenziaria a chiudere per inadeguatezza strutturale e sanitaria la sezione psichiatrica del carcere. I sindacati hanno chiesto un incontro urgente al prefetto Savastano. E adesso la vicenda ACC, perché è andata deserta l'attesa asta per la vendita di ACC. Adesso la situazione si aggrava sempre di più dopo il ritiro del gigante nipponico Nidec. Si svelano retroscene inquietanti denunciate dallo stesso amministratore delegato, che ha lamentato di non aver avuto in Italia la stessa attenzione e partecipazione mostrata dal governo austriaco. La questione torna di nuovo al tavolo del Mise. FIM e FIOM ne chiedono la convocazione urgente per individuare e sostenere le misure previste dalla legge Prodi. I sindacati dunque si appellano ancora una volta alla politica e alle istituzioni per salvare un patrimonio inestimabile per l'industria bellunese e italiana. Adesso a Borca di Cadore è inaugurato il primo stralcio dei lavori per realizzare la briglia di contenimento della frana di Cancia, che da anni minaccia le abitazioni sottostanti, la viabilità comunale e anche la viabilità della 51 Alemagna. Siamo oggi soddisfattissimi anche perché sono state messe in campo delle tecnologie innovative, forse uniche in Italia, e questo deve dare atto a coloro i quali sono stati coinvolti e anche a chi ha realizzato l'opera. Un intervento da oltre 4 milioni di euro per imbrigliare la colata che dall'Antelao negli anni ha causato distruzione e morte. Per l'abitato di Cancia, Borca di Cadore, oggi è giorno di festa per la conclusione di un'opera che ha utilizzato una tecnologia giapponese di altissimo livello per mettere in sicurezza case e viabilità. Questa opera la ritengo molto importante perché mette in parziale sicurezza l'abitato di Cancia. Naturalmente bisogna ribadire il concetto che la sicurezza assoluta non esiste qui come in nessun altro campo, però facendo delle opere e manutenendole e poi provvedendo a farne ulteriori se servono, un certo grado di sicurezza alto si riesce a raggiungere. L'opera principale è una briglia frangicolata che è stata realizzata a monte della confluenza tra il bus del Diau e la colata detritica. È stato inoltre prolungato il canale di accumulo del materiale che verrà deviato, evitando il rischio di sormonto. Ricordo che storicamente questa colata detritica ha sempre gravato sopra l'abitato di Cancia, tanto è vero che l'abitato è stato più volte spostato dopo eventi di colata che avevano distrutto alcune case. Un grande impegno per la provincia, a cui la Regione ha trasferito la responsabilità del procedimento. C'è bisogno di fare prevenzione sul territorio e quindi una gran parte del PNRR dovrà essere destinata per salvare la montagna e soprattutto per metterla in sicurezza. Ancora lavori per contenere una frana. Partiranno domani i sondaggi e successivamente l'intervento per il consolidamento del sito franoso su cui sorge la chiesa di San Martino a Valle di Cadore.
Una sorta di botte per imbalsamare il terreno attorno alla chiesa di Valle di Cadore per restituire sicurezza al luogo di culto minacciato da una storica frana. È la sintesi progettuale individuata in seguito agli studi eseguiti da OGS e dall'Università di Parma sotto l'occhio vigile della sovrintendenza. Siamo felici di questa bella sinergia che è nata su questa situazione particolare e difficile, quindi potremo usufruire di un finanziamento VAIA che, come per tutti gli altri, dovrà essere contrattualizzato entro il 31/12. 1.100.000 euro l'importo dei lavori che inizieranno già domani con i sondaggi che si spingeranno a una profondità di 60 metri per dare un nome alla roccia su cui è appoggiata la chiesa, in passato torre romana, poi castello medievale e nel Settecento luogo di culto. In curia, con la sindaca di Valle di Cadore affiancata da Tommaso Fornasiero della sovrintendenza e dal vescovo di Belluno Feltre Renato Marangoni, il punto della situazione. Sono rimasto sorpreso del comportamento della comunità. Tutto era dovuto al fatto che anche il parroco è venuto a mancare ad aprile, subito dopo la Pasqua, e sono rimasto molto edificato. Quindi questo è l'elemento di maggior fiducia che mantengo, che ho e che penso abbia davvero aiutato tutti gli attori di questo tentativo di ricostruire la situazione e il sito. Sito che sarà rinforzato con cordoli ancorati agli strati rocciosi con il consolidamento del terreno. La sovrintendenza, dopo aver messo in sicurezza i beni mobili più preziosi della chiesa di Valle, ha previsto un piano straordinario di evacuazione del contenuto del sito nel caso in cui la frana dovesse improvvisamente riprendere a muoversi, come è stato dopo la tempesta Vaia. È un po' il simbolo, la chiesa, di quello che è successo con Vaia e della fragilità del nostro territorio. Però ho potuto toccare con mano l'aiuto delle altre istituzioni e col lavoro di squadra penso si possa sempre andare lontano, e quindi sono ben contenta di poter affrontare questa sfida. In chiusura, 2 importanti incarichi alla questura di Belluno. Il dirigente delle volanti Federico Farris è stato nominato dalla questora Fredella nuovo capo di gabinetto e portavoce della questura. Farris rileva l'incarico ricoperto da Luca Fodarella, trasferito a Roma. L'ufficio di prevenzione sarà guidato temporaneamente dal capo della squadra mobile Jacopo Ballarin. E intanto in questura, e dopo anni di attesa, è stato finalmente assegnato il funzionario medico. Si tratta del dottor Angelo Montana, che coordinerà le strutture sanitarie della polizia in provincia, con particolare riferimento alla profilassi vaccinale anti-Covid degli operatori di polizia e la gestione della fase pandemica in atto. È tutto, vi lascio al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci. Società Agricola Torresano. Dai nostri animali nati e allevati nel cuore del Montello, solo carne e salumi genuini. Bentrovati al meteo. Irrompe l'autunno sull'Italia, qualche disturbo nella giornata di giovedì 7 ottobre. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto al mattino cielo molto nuvoloso e non si escludono anche dei piovaschi a carattere sparso. Più asciutto invece a partire dalle ore pomeridiane, sia pure con qualche addensamento alternato a locali schiarite. Venti moderati da nord. Temperature in contenuto calo, minime tra 10 e 13 gradi, massime comprese invece tra i 16 e i 18 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui tempo variabile, cielo grigio con qualche pioggia intervallata da locali momenti un po' più asciutti. Temperature minime tra 11 e 13 gradi, massime sui 16-17 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, dove avremo annuvolamenti, specie nel corso della mattinata, ampio soleggiamento invece a seguire. Temperature minime intorno ai 9-10 gradi, massime sui 17-18 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Società Agricola Torresano. Dai nostri animali nati e allevati nel cuore del Montello, solo carne e salumi genuini.